E' giusta la discussione, è curioso il Partito Democratico, cioè Borriello e Cozzino, che prima sono stati determinanti nel vorere l'inceneritore, poi quando i cittadini protestarono la stessa Cozzino disse ma perché non facciamo l'impianto di compostaggio invece dell'inceneritore, oggi dice no all'impianto di compostaggio, la verità è che noi faremo una discussione con tutta la città, l'impianto di compostaggio non è una iattura ma è una cosa positiva perché porta lavoro, evita l'inceneritore, nel centro in aree di città del mondo come San Francisco ci sono gli impianti di compostaggio, l'impianto di compostaggio andava bene anche a Scampia, quindi non è che non si fa più a Scampia perché inquinava, la differenza è che adesso si è ottenuto un finanziamento importante legato a un'ecodistretta, un'area industriale che non è solo compostaggio, che significa soldi sul territorio, significa indotto, significa posti di lavoro, abbiamo sempre detto che Napoli deve anche essere una città industriale, nonostante le politiche del governo e quindi del Partito Democratico e noi abbiamo sempre detto sia una città industriale che sappia fare aziende e fabbriche che rispettino l'ambiente e questo è il progetto di compostaggio che noi vogliamo realizzare e comunque sarà realizzata in un'area dove non ci sarà non solo nessun rischio di impatto ambientale ma anzi tanti tanti benefici per la nostra città, poi chiaramente ci confronteremo con i cittadini, anche con la politica ma là ci troviamo di fronte semplicemente a un tentativo di strumentalizzare la popolazione e veramente questi signori Borrillo e Cozzino per una serie di motivi che ho detto non hanno alcun titolo per protestare perché sono quelli che insieme a Bassolino e poi a Caldoro volevano pervicacemente l'inceneritore che avrebbe danneggiato vite umane e distrutto l'ambiente e all'epoca qualcuno per far vedere che era alternativo anche all'impianto inceneritore aveva detto perché non si fa l'impianto di compostaggio che adesso critica quindi stiamo veramente all'irresponsabilità politica.